Capitale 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 Mare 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 Da qualche parte Simile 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 Da nessuna parte Da nessuna parte Da nessuna parte Inquinare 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 Dio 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 Appuntamento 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 Inquinare Cavallo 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 Capitale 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 Da qualche parte Da qualche parte Simile Simile Da nessuna parte Da nessuna parte Inquinare Dio Appuntamento Linguaggio Linguaggio Cavallo Moneta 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 Deprimere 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 Secolo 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 Macchina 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 Causa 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 Guaio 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 Aereo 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 Scopo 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 La Libertà La Libertà La Libertà La Libertà La Libertà La Libertà Media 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 Moneta Deprimere Secolo Secolo Macchina Causa Guaio Aereo Scopo Scopo La libertà La libertà Media Media Torre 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 Dipingere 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 Piuttosto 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 Siopero Sopero Siopero Sopero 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 riunione mente mente contare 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 basso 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 trattare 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 tenere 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 torre torre dipingere dipingere piuttosto piuttosto sciopero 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 riunione riunione mente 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 contare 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 basso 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 trattare trattare temere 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 bandiera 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 in qualsiasi momento in qualsiasi momento in qualsiasi momento da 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 supporre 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 sopporre pollo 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 brutto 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 bruciare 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 meravigliarsi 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 modulo modulo in qualsiasi momento in qualsiasi momento da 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 supporre supporre pollo PO loaf po po grand po lo brutto bruciare meravigliarsi meravigliarsi invitare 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 remo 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 spingere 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 folla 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 diventare diventare regalo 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 scambio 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 stampa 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 campana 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 atto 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 invitare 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 remo remo spingere Spingere Folla Folla Diventare Diventare Regalo Regalo Scambio Stampa Campana Atto Atto Portatile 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 Permettere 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 Senso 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 Pistola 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 Avido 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 Nè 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 Cartolina Eccellente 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 Sette VATA E Cidere Avito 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 Senso Pistola Pistola Foresta Foresta Avido Avido Ne Ne Cartolina Cartolina Eccellente Eccellente Vacanza Vacanza Ufficio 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 Spiegare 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 Mostro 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 Carità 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 Spezzatura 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 Cigno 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 Metà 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 Spazzola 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 Mentre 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 Diamante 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 Ufficio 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 Spiegare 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 Mostro Mostro Carità Carità Spezzatura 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 Cigno Cigno Metà Metà Spazzola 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 Mentre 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 Diamante Diamante Costa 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 Guida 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 Sotto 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 Attraverso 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 Corto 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 Distanza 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 Capo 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 Rapido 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 Capo Associazione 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 Comico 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 Costa Costa Guida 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 Sotto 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 Porto Corto Corto Distanza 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 Capo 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 Crescita Crescita Ladro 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 Ululato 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 Bidone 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 Rovinare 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 Aeroporto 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 Vista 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 Anatroccolo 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 Serio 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 Casco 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 Crescita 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 Nu Ululat Ululato Ululato Penso Brothers Bidone Bravulo Trescita Porto, vista, vista, anatroccolo, anatroccolo, serio, serio, casco, sciocchezze, amati, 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 membro, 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 sito web, sito web, sito web, gelosia, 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 fortuna, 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 compagna di classe, compagna di classe, compagna di classe, compagna di classe, rosa, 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 imperatore, rosa, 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 Sito web Sito web Gelosia Gelosia Fortuna Fortuna Compagna di classe Compagna di classe Rosa Rosa Imperatore Imperatore Riutilizzo Riutilizzo Pietà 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 Davuto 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 Mattone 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 fresco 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 terra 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 nervoso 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 tribunale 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 popcorn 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 tuffo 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 pietà pietà esperienza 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 dovuto dovuto mattone mattone france france felice trofe trofe Nervoso Nervoso Tribunale Tribunale Popcorn Popcorn Tuffo Tuffo Stazione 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 O O O O Male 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 Senso Unico Senso Unico Importa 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 Costoso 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 Genere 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 Largo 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 Can Contorno Concorso Stazione stazione o o male male senso unico senso unico importa costoso genere genere largo impedire impedire concorso concorso occidentale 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 cieco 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 cervello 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 Vertice Infornare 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 Attuale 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 Proteggere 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 A l'estero A l'estero A l'estero A l'estero Salutare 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 Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Occidentale Occidentale Cieco Cieco Cervello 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 Vertice Vertice Infornare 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 Attuale Attuale Contономare Proteggiamo Conte Ot Expandiali Di O A l'estero. Salutare. Salutare. Si vergogna. Si vergogna. Tempesta. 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 Forno. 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 Futuro. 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 Ciarlatano. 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 Perdere. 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 Sembrare. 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 Istruttore. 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 Lento. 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 Su. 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 Rivista. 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 Tempesta. Tempesta. Forno. Forno. Futuro. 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 sembrare istruttore lento su su rivista rivista oceano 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 raccogliere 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 piramide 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 scoprire generale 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 eseguire eseguire vaso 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 virus sindic incidente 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 corso pecora pecora oceano raccogliere piramide scoprire generale generale eseguire eseguire vaso incidente incidente corso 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 pecora pecora apprezzare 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 amico di penna amico di penna amico di penna rubare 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 pagare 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 biscotto biscotto piacevole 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 desiderio desiderio cuore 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 credere credere apprezzare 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 decidere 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 amico di penna amico di penna rubare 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 pagare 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 biscotto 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 piacevole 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 desiderio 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 cuore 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 credere credere silenzio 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 banale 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 pesante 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 racconto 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 avvocato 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 pacifico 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 stile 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 grasso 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 contanti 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 riga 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 silenzio silenzio banale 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 pesante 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 racconto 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 pacifico pacifico stile stile grasso grasso contanti riga bambù robinetto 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 sindaco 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 calcio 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 portafoglio vento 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 perciò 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 fallire linea aerea linea aerea linea aerea linea aerea linea aerea perciò menzogna bambù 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 robinetto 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 sindaco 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 calcio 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 portafoglio portafoglio vento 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 perciò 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 fallire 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 linea aerea linea aerea linea aerea linea aerea menzogna menzogna trucco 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 Improvviso, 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 improvviso. Pochi Pochi Cena Irritato Irritato Antico Antico Orientale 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 Volo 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 Celebrare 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 Salire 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 Trucco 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 Improvviso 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 Cina Cina Irritato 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 Volo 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 Celebrare Celebrare Salire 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 Opinione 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 Ritare Ritato Ritato Resultato Risultato Risultato Prezioso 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 busto sedere busto sedere busto sedere busto sedere aspettarsi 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 soffio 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 schiudere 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 argento mistero mistero opinione opinione battere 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 risultato risultato prezioso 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 Aspettarsi Soffio Soffio Schiudere Schiudere Argento Argento Sebbene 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 Umano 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 Hanima Giudice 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 Prestare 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 Luminosa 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 titolo discorso discorso sebbene umano rendersi conto rendersi conto anima anima giudice giudice prestare prestare luminosa luminosa grigio grigio titolo titolo discorso discorso ciclo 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 Skiare. Rifiuto. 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 Traffico. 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 Tesoro. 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 Colpa. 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 Del desktop. Del desktop. Del desktop. Del desktop. Influenzare. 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 Ciclo. Ciclo. Sforzo Sforzo Musicista Musicista Sciare Sciare Rifiuto Traffico Traffico Tesoro Tesoro Colpa Colpa Del desktop Del desktop Influenzare Influenzare Classico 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 Scegliere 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 Semplice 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 Sfinzione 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 Miglio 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 Riciclare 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 Polo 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 sensitivity Sfinzione Trane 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 Frase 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 classico classico scegliere scegliere semplice semplice onesto onesto finzione finzione miglio miglio riciclare riciclare polo polo tranne tranne frase frase stanco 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 pen c Velocemente. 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 Livello. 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 Continua. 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 La zona. La zona. La zona. La zona. Erba. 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 Scintillio. Erba. Scintillio. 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 Partire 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 Lavello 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 Stanco Stanco Comunicazione Comunicazione Velocemente Velocemente Livello Livello Continua Continua La zona La zona Erba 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 Scintillio Scintillio Partire Partire Lavello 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 Lìmite Lìmite Limite Limite Matita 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 Braccio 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 Eruttare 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 Rapporto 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 Organizzazione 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 Nazionale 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 Cintura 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 Limite Matita Braccio Eruttare Rapporto Rapporto Organizzazione Nazionale Nazionale Cintura Cintura Intelligente Intelligente Enorme Enorme Sangio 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 Itinerario Di legno Di legno Di legno Di legno Certamente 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 Telefono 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 E seppellire. Quasi. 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 Marrone. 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 Roccia. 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 Clima. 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 Saggio. Saggio. Itinerario. Itinerario. Di legno. Di legno. Certamente. Certamente. Telefono. Telefono. Seppellire. Seppellire. Quasi. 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 Marrone. Marrone. Roccia. Roccia. Clima. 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 Tradizionale. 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 Sporco. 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 Fine. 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 Sporco. Velocita. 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 Mondo. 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 Portatori di handicap. Portatori di handicap. Portatori di handicap. Portatori di handicap Valle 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 Oggetto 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 Veramente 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 Batteria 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 Tradizionale Tradizionale Sporco Sporco Fine Fine Velocità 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 Mondo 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 Portatori di handicap Portatori di handicap Portatori di handicap Valle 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 Oggetto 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 Teatro Teatro Bagno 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 Conquistare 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 Intelligente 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 Articolo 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 Completare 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 Separato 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 Meridionale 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 Riempire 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 tenda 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 teatro teatro bagno bagno conquistare conquistare intelligente intelligente articolo articolo completare completare separato separato meridionale meridionale riempire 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 tenda tenda specchio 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 onestà omestà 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 levant respire respire через cura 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 Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Alluvione Distruggere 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 Busta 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 Lungo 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 Bar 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 Specchio Specchio Onestà Onestà Respirare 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 Cura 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 Condanna Frase Condanna Frase Alluvione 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 Distruggere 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 Busta Busta Lungo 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 Bar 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 Bicchiere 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 Cenere Cenere Voce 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 Centrale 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 Pioggia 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 Statua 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 Anziché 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 Scientifico Bicchiere Bicchiere Coro Coro Indipendenza Indipendenza Cenere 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 Voce Voce Centrale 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 Pioggia Pioggia Statua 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 Anziché Anziché Scientifico Scientifico Sollevamento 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 Fata Fata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Attraversare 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 calma centesimo centesimo mai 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 difficile difficile pregare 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 sollevamento sollevamento fata dai un'occhiata dai un'occhiata attraversare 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 calma calma centesimo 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 mai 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 serie serie difficile difficile pregare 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 costruttore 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 salvare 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 produrre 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 hanagra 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 tetto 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 disastro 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 treno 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 operazione lavorative operazione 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 Misurare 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 Costruttore Costruttore Salvare Salvare Produrre Produrre Hanagra Hanagra Tetto Tetto Esterno Esterno Disastro Disastro Treno Treno Operazione Operazione Misurare Misurare Pascolare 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 Paziente Guidare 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 Fonte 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 Tomba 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 Tecnologia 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 vero, vero, solitario, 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 costume, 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 pascolare, pascolare, paziente, paziente, guidare, guidare, fonte, fonte, tomba, tecnologia, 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 terremoto, terremoto, vero, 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 solitario, solitario, costume, costume, milione, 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 nord, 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 barca, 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 inizio, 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 cancello, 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 proprietario, Protetario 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 Incredibile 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 Nube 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 Straniero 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 Effetto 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 Milione Milione Nord Nord Barca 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 Inizio Inizio Cancello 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 Protetario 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 Incredibile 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 Nube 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 Desolato. Calendario. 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 Differenza. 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 Ritorno. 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 Conduttore. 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 Guerra. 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 Pusto di lavoro. Pusto di lavoro. Pusto di lavoro. Pusto di lavoro. Arrendere. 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 Costo. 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 Ghiaccio. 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 Desolato. Desolato. Calendario. Calendario. Differenza. Differenza. Ritorno. Ritorno. Conduttore. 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 Guerra. Guerra. Pusto di lavoro. Pusto di lavoro. Arrendere. Arrendere. Costo. Costo. Ghiaccio. Ghiaccio. Biblioteca. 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 Trigione. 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 Fusione. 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 Vuota. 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 Tavola. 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 Sperimentare. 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 fatto movimento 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 pavimentare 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 truffare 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 biblioteca biblioteca prigione prigione fusione fusione vuota vuota tavola tavola sperimentare sperimentare fatto fatto movimento movimento pavimentare pavimentare truffare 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 sistema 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 vincere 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 tra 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 energia temperatura suggerire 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 saggezza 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 addormentato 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 speziato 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 signore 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 sistema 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 vincere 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 tra tra Energia Energia Temperatura Temperatura Suggerire Suggerire Saggezza Saggezza Addormentato Speziato Signore Signore Allegro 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 Capitano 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 Primestre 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Anche se Anche se Impressionante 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 Canguro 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 Amicizia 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 Di bell'aspetto Di bell'aspetto Di bell'aspetto Di bell'aspetto Per cento Per cento Per cento Per cento Cultura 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 Allegro Allegro Capitano Capitano Trimestre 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 Cangu 都是 Cangu Amicizia Amicizia Forti Lo Percento Cultura Cultura Perfezionare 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 Inoltre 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 Consigliare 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 Pianista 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 Dentro Libertà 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 Ritardo Ritardo Speciale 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 Scomparire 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 Perfezionare Inoltre Consigliare Pianista Dentro Libertà Ritardo Speciale Scomparire Scomparire Ala Ala Perdonare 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 Verso Verso Direzione Direzione Catena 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 Mordere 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 Strumento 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 Già Bagnato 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 Fantasma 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 Totale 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 Perdonare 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 Mordere Mordere Strumento Strumento Già Già Bagnato Bagnato Fantasma Fantasma Totale Totale Allenatore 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 Parete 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 Regolare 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 lontano lontano aumentare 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 saltare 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 viale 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 allacciare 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 ancora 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 corridoio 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 parete regolare regolare lontano lontano aumentare aumentare saltare saltare viale viale allacciare ancora corridoio corridoio